Un'altra anima tornata a Dio, posso trovare pace presso di lui. Un'altra anima tornata a Dio, posso trovare pace presso di lui. Ehi! Vergogna! Andatevene via, canagne! Non troverete prezzi migliori! Ehi! Andatevene, bastardi! E fatela finita, maledetti! Andiamo! Stammi lontano! Trappeti, tenda a G, arazzi! Vergognatevi, maledetti merdosi! Subito! Sei troppo veloce di me, se non scendi di me. Non voglio tornare in cella! Via! Lasciatemi stare! Non faccio dimaginare solo, le guardie! Andatevene su, dipatisi! Raffanare i tanti ne andrai così! Fate loro temere il reddito. Andate avere successo! Bravo ragazzo, forza! Sì, siate benvenuti. Qui ovunque, rinni la tira! Non troverete prezzi migliori! Buon Dio, che succede? Padre nostro, proteggici, perché le guardie non fanno nulla! Meglio. Figlio del Rosè, cos'è successo? Cos'è successo? Cos'è successo? Cos'è successo? Cos'è successo? Cos'è successo? Mattene! Tornatene a casa! Io! A forza, vai! Vai! Bastante! Per- Buonasera Dannazione! Ma che vi prende? Ci sfoggerei! Rompi le regole, noi ti rompiamo la faccia! Grazie a Dio siete giunti qui a rinforzare Siamo tutti pazzi, meglio tornare a casa Oh mio Dio, assassino d'azione, me ne amassi Che bestie, aiuta! Sacrilegio, se la tua anima bruciare è all'inferno Broccoli, rape, cavolfieri Brutta faccenda, qui attorno ci sono comuni di cadanza Sarà meglio andarsene Oh no, un'altra povera anima spirata Proprio qui Laggiù, là! Prendetelo! Via, infami! Spada! Vergogna! Va bene, hai vinto! Cipolle, aglio, porri a scuola! Pesce, come fuggiti, prego! Pollia! Meglio fuggire di qui Madre santa, presto! Chiunque aiuterà a chiusurrare l'ossino Oltre a ricevere la gratitudine della città Verrà ricompensato dal gonfaloniere di giustizia Con una borsa di denaro Non abbiate dubbio alcuno Sulla natura di questo assassino È un uomo spregievole e malvagio Un altro saltimbanco acrobatico Diamine, che il mio denaro è sparito È tutto fresco di giornata D'appeti, d'appeti! Proverete prezzi migliori! Pesce fresco, appena pescato! Cipolle! Avanti, amici! Vile, omicidio, stai indietro! Vile, omicidio, stai indietro! Nessuno può stare qui, battere! Scenti, subito! Compiango i tuoi avversari, amico Ammirate questi prosciutti! Ammiglio, non mi causi Se non altro, deve... Sono fredda del terrore causato dalla sua presenza Ma noi siamo in molti Possiamo combattere questo demonio La mia borsa è sparita C'è un lago Si muove in me Oppure non ricordo... Sì, sei qui! Sì, sei qui! Sono un passaggio! Non c'entro niente, croce! Proteggimi! Presto ci farai divertire Sarai il bersaglio delle pietre dei ragazzini Arne, arne fresca! Presto! Presto! Stupido, non c'è mai quanto c'è Sì, sei qui! Sì, fermissima! Frutta e verdura! Tutto freschissimo! Stavo giusto tornandomene a caso Mi dispiace Vi ho arrecato offesa, mister Come vado? Salti in bagno Qui Eh, un altro mercenario Stavo? Un altro mercenario A questo è... un altro mercenario Che cosa ha fatto